Occhiali sottratti in azienda e poi attraverso un account messi in vendita su un noto sito di e-commerce. A finire nel mercato del web almeno 200 pezzi di occhiali nuovi di zecca, griffati con tanto di busta e certificato. Autore del gesto, secondo l'attività investigativa della sezione operativa per la sicurezza cibernetica di Belluno, sarebbe stato proprio un dipendente impiegato nelle linee di produzione, 24 anni. Le indagini partite da una segnalazione degli organi di sicurezza interni di Luxottica. L'azienda, l'estate dello scorso anno, aveva siglato un protocollo d'intesa con la polizia per creare una sinergia tra il servizio di polizia postale per la prevenzione e la repressione dei crimini informatici, ispirata al principio della sicurezza partecipata. Un sodalizio che ha portato dunque i suoi frutti, permettendo di identificare in poco tempo il 24enne responsabile della scomparsa di tutti quei pezzi. In tutto accertate 200 sottrazioni di altrettanta paia di occhiali. Gli investigatori hanno sequestrato l'account che era stato creato e utilizzato per la vendita illegale sul web. Il giovane ora rischia il licenziamento da parte di Luxottica per giusta causa e la notizia ha subito raggiunto i vertici della Camera di Commercio di Treviso Belluno con il presidente Mario Pozza. Bene venga che ci sia un provvedimento serio, disciplinare nei confronti di chi fa il furbo in questo modo. E mi sembra che tra l'altro i dipendenti di Luxottica hanno un miglior welfare che tanti invidiano, e comportarsi in questo modo è veramente scorretto. È bene che qualcuno lo metta alla porta.